Tanti irriducibili al Poeto anche oggi, nonostante numerose pozzanghere e sabbia bagnata. Praticamente il primo giorno, dopo un'estate intensa, che la massa ha disertato il Poeto, dopo l'abbondante acquazzone di ieri notte. Gli irriducibili e tanti turisti però non si sono arresi e hanno piantato l'ombrellone per godersi il caldo sole e il mare quasi piatto. Non certo il pianore dei giorni scorsi, ma il Poeto e la sua spiaggia sono appettibili anche in questa fine estate cagliaritana. In tanti hanno ricominciato a passeggiare a piedi e in bici nel nuovo lungomare che si è ripopolato in questa giornata di poco afflusso sulla spiaggia. Insomma, il Poeto è una calamita che attira cagliaritani turisti con qualsiasi tempo. Pagliaritani turisti con qualsiasi tempo, mentre abbiamo fatto un po' di popolo. Pagliaritani, si è un po' di popolo. Vigilare a un po' di popolo.